Spero davvero che questo video vi sia piaciuto, sia stato utile per qualunque modo o sia stato comunque rilassante e penso proprio che sia stato l'ora di avanzare le luci e a curarli e a curarli una buona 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 notte buona notte buona notte soñito oro buona notte sweet peace buona notte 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 per abbassare le luci e augurarti una buona notte buonanotte soñedor buonanotte soñedor good night sweet dreams good night sweet dreams buonanotte good night buonanotte pasticcino un bacione buonanotte calisper buonanotte penso proprio buonanotte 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buonasera. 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 per un'altra parte un bacione e rispira penso proprio ma proprio ma proprio ma proprio ma proprio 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 sia giunto al loro di a passar le lu e augurar augurare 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 una buona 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 notte buona notte buona notte buona notte Buona notte Good night Sweet dreams Good night Sweet dreams Buonas notte tutto se sveglia poi non so tutto se sveglia buon noi buon noi buon noi buon noi buon noi con il nato buonanotte pasticcini io vi mando un bacione sicuramente virtuale noi ci vediamo per un prossimo video grazie se state con me qui buonanotte e li spero penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio si aggiunta l'ora a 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 ok questo era tutto per questa applicazione ne ho provati altri ma non mi ispirava onestamente ditemi qual è vi è piaciuto di più nei commenti indicandomi il minuto in cui compare quindi è molto semplice non so te le contare uno, due, tre, quattro diciamo indicatemi un minuto magari potrei anche utilizzarlo qualche volta come teccare in sé per sé anche se è sempre meglio lo slime normale secondo me è quello che sono particolarmente più da fare molto bene io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio che si aggiunta l'ora di abbassare le luci e augurare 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 avete Hi. Sweet dreams. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Dulce soigne. Buenas noches. Guten akt. buonanotte, pasticcini buonanotte, pasticcini e mando un bacione in mezzo cali-ber-al sia giunta l'ora di a passare le luci e augurarvi una buona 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 notte buona notte soñe duro good night, sweet dreams, sweet dreams, good night, good night, good night, good night davvero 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 che questo video vi sia piaciuto, un bacione che li spera e penso proprio, penso proprio, penso proprio, penso proprio, ma proprio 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 grazie che è al curar al curar, al curar ora, ora, ora questo è il soggetto buono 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 buonanotte, buonanotte, pasticcini, buon bacione forza a le i s t e la elisferi s s s s io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio si è giunta l'ora di abbassare le luce ci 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 ce e augurarvi augurarvi una buona notte un buon riposo come sta vendo questa qui è bevonta? ti auguri un buon riposo? cosa gliene pregare? buonanotte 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 sogni d'oro good night sweet dreams buona snow just dulces sueños buon nuit buon nuit good night buonanotte pasticcini buonanotte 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 un bacione calispera piastapropri più proprie più proprie più proprie più proprie grazie, grazie, grazie una buonanotte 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 suènes buonanotte giusto i suoi sogni buon vino golden night buone notte, pardigini gelatini un bacione gelatini peso proprio peso proprio peso proprio si aggiunta l'ora di ammazzarvi e augurarvi buonanotte buonanotte sogni e duorvi buonan 안에 buonanotte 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 buona notte, buona notte, pasticcini un panzone che li spera